Allora, è tutto pronto, vero, vero Filipe? Sì, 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 sì. È tutto prontissimo. Prontissimo. Tu sei pronto? Si va in discoteca. E da me che sto pronto io. Si va in discoteca. Si va in discoteca al trombadori. Devi addormi. Allè, ma tanto molto addormenti. Allè. Eccolo, è partito il cincillato. Eccolo. Sì, ma telefona da lui, mamma. La vita vostra, la vita vostra, va, no? Davanti al cammino, con Cex, eh? C'è che c'è? Ah, che spettacolo, è scialata, le donne all'opera. Facile. È o no? E poi? E poi? Tu le vuoi? E poi? No! Filipe, hai detto qualcosa. Ciao, mamma. No, a stavola le prate e schiena, ti dà un po' il tuo. Ciao. Vanno nel traverso, eh? L'hanno detto tutti che era vigilia e tu hai mangiato la carne. Miscredente, Pasquale. Tu hai mangiato la carne. Tu hai mangiato la carne. Tu sei del debru. Vabbia che tu già sei in mezzo avanti. Vabbia, Fidel, vabbia. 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 Coton fiocche del debru. Vabbia. Non ho la vigilia del... È la vigilia del... È la vigilia, hai mangiato la carne. Non ho la vigilia del... Vergogna ti. Miscredente del... Vabbia. Questo weekend pasquale, come lo prevedi? Prevedo molto nuvoloso, con bevute sparse di vino nero. E tagliatelle... Cinghiale. Cinghiale. Eccetera, eccetera, perché non mi vorrei... Vabbè, vedrete, perché ancora... Esatto, vedrete, vedrete.